Ciao a tutti homebrewers e appassionati! Nel video di oggi continuiamo la serie sulle attrezzature per l'homebrewing. Vi parlerò della mia pentola all-in-one. È la pentola che mi ha permesso di passare dall'EPG all'all grain. Si tratta di una Klarstein Mundshank da 50 litri della seconda generazione, modello noto come pentola cinese che può trovarsi sotto differenti marchi. Sono verosimilmente delle pentole fabbricate in Cina e rimarchiate o modificate poi da chi le vende. Sono definiti sistemi all-in-one proprio perché con una pentola è possibile preparare il mosto invece che con tre come con il classico impianto all grain a trettini. È una pentola elettrica con termostato e pannello comandi. 50 litri di capienza all'orlo per poter fare fino a 35-40 litri di mosto. La pentola ha due resistenze da 1500 watt sul fondo, si può regolare l'intensità fino a 3000 watt con scatti da 100. Possiamo impostare i minuti e la temperatura desiderata con lettura del decimo di grado centigrado. È possibile anche impostare fino a 9 programmi di mesh e bollitura in cui la pentola esegue tutti i vari step di temperatura e suona nei momenti programmati per la luppolatura. Il sistema all-in-one puro prevede che il mosto venga preparato senza eseguire sparge, tecnica definita BIAP, cioè Brew in a Pipe. L'ammostamento avviene grazie al cestello nel quale inseriamo i grani e li togliamo poi per avere il mosto pronto per la bollitura. Il cestello ha una griglia inferiore per trattenere i grani, dei tubi centrali di diversa lunghezza che si possono usare singoli o insieme in base alla quantità di grani che prevediamo di inserire. In questo modello io utilizzo il tubo più lungo singolarmente fino a cotte da 5,5 kg di grani, oltre invece metto quello corto sotto e quello lungo sopra. Sopra l'impasto si mette la griglia superiore che serve a bloccare la risalita di grani che possono accidentalmente entrare nel tubo del troppo pieno. Il tubo centrale del troppo pieno, appunto, ha la funzione di far scendere il mosto se questo per diversi motivi non riuscisse a filtrare sotto e la pentola rischierebbe di rimanere a secco mandando la resistenza all'asciutto e la pompa a lavorare a vuoto. La pompa che ho accennato è una parte importante della pentola. Permette di pescare il mosto dal basso e rimandarlo dall'alto in ricircolo, in modo da far mescolare continuamente il liquido con i grani e aumentare l'estrazione di zuccheri e quindi l'efficienza dell'impianto. In questo modo non abbiamo bisogno di mescolare continuamente il mosto a mano. La pompa ha una buona potenza ed è molto silenziosa. Il tubo originario prevede una caduta dall'alto del mosto. Molti come me invece preferiscono allungare il tubo con un tubo in silicone che arriva fino alla griglia in modo da ridurre il contatto del mosto caldo con l'aria durante il ricircolo. Il tubo della pompa si può far passare dal foro del coperchio che è in vetro trasparente ed è utile anche per ispezionare durante l'ammostamento. Il limite della pompa è che non è ispezionabile. Essendo posta sotto la pentola e non in posizione esterna come in altri modelli, se si dovesse bloccare durante la cotta non è assolutamente possibile intervenire per sbloccarla. Il suo intasamento nella mia esperienza avviene sempre per causa di luppoli in pellet. Se non avete un cestello per luppoli con maglia fine da 200-300 micron è facile che questi vadano a intasare la pompa. Finito l'ammostamento, il cestello va poi alzato con la sua maniglia e girandolo i piedi poi si vanno a sedere su queste sporgenze della pentola, permettendoci di fare, se vogliamo, uno sparge per caduta. Una pecca di questo modello è quello di portare i grani totalmente fuori dall'acqua. Va detto che la pentola è progettata per non far sparge, ma poiché molti tendono comunque a farlo, nelle nuove generazioni hanno inserito nel cestello dei piedi intermedi per alzare la pentola senza togliere totalmente i grani all'acqua. So che molti inoltre hanno fatto questa modifica sul cestello. Se invece scegliete di usare la pentola con il sistema BIAP puro, senza sparge, il problema non si pone, o in alternativa potete fare anche un batch sparge. Altra miglioria delle nuove generazioni è il tubo centrale telescopico regolabile al posto dei due singoli. Si evita di sbagliare se non si sceglie il tubo della giusta lunghezza.
Per quanto riguarda la potenza, le due resistenze da 1500 watt sono più che sufficienti sia per il mesh che per la bollitura. In genere io eseguo il mesh con 1400 watt e la bollitura tra i 1400 e i 1800. Nel mio caso, come potete vedere, risulta molto vigorosa. Un problema comune di queste resistenze, però, è che tendono a bruciare le farine nel fondo. Ciò può essere dovuto principalmente dal tipo di costruzione di queste resistenze e dal passaggio di farine sotto il cestello. Questo fondo bruciato può essere molto fastidioso da rimuovere. Molti hanno risolto utilizzando una sacca filtrante come quelle che si utilizzano nel BIAB all'interno del cestello, che trattiene meglio le farine rispetto alla sola griglia dal cestello. Per quanto riguarda il termostato, mi è sembrato preciso e non soffre di grosse inerzie termiche. Una volta raggiunta la temperatura desiderata, considerate che il mosto continuerà a salire di mezzo grado o 1 grado al massimo oltre il previsto, per poi scendere nuovamente. Sia la pentola che il cestello e gli altri componenti metallici sono in acciaio inox di uno spessore non molto elevato. Sono da trattare con cura, altrimenti potrebbero ovalizzarsi. Nel mio caso questo non si è mai verificato. C'è chi ha rimborsato il cestello e la griglia inferiore con queste piastre. Tra gli accessori venduti a parte c'è la coperta termica che ci permette di mantenere meglio il calore, quindi di risparmiare energia e di avere meno escursione termica durante l'ammostamento. La coperta va rimossa poi ovviamente durante il raffreddamento. Altro accessorio è il tubo lungo per il Whirlpool. È un tubo che si innesta alla pompa e crea un vortice che dovrebbe aiutare a distribuire al centro il trub, cioè le particelle pesanti del mosto che non vogliamo trasferire in fermentatore. La potenza della pompa però forse non è quella giusta per fare un buon Whirlpool, ma è sufficiente a concentrare al centro il grosso del trub che si deposita. Altro grande vantaggio di questo tubo è quello di muovere il mosto durante il raffreddamento. Se utilizzate una serpentina per il raffreddamento, questo movimento migliora notevolmente gli scambi termici e ci permette di raffreddare molto più velocemente. Non ho fatto calcoli precisi, ma penso che riusciamo a ridurre il tempo del 30-40% rispetto all'utilizzo della serpentina senza mescolare il mosto. Come accessori in dotazione c'è anche una retina da usare come filtro se vogliamo gettare i luppoli liberi in pentola e non trasferirli poi con il rubinetto, ma vedendola dubito che possa funzionare bene allo scopo. In questo caso è meglio fabbricarsi un filtro bazooka fatto bene. Oppure comprare questi comodi cestelli per il luppolo e non ve ne pentirete. In sintesi, si tratta di un prodotto economico, ma che non definirei scadente, al massimo delicato su alcuni aspetti. Dal lato pratico, comunque, la pentola funziona molto bene. In poche parole, ci fate la cotta viene molto bene e l'efficienza che potete raggiungere con questo sistema può arrivare al 75-80% se fate spargi o un buon 70% se non lo fate. Ma soprattutto, lavorando alle stesse condizioni, vi permetterà di fare cotte molto riproducibili, una volta conosciuto il valore di efficienza che riuscite a ottenere. Nella mia esperienza, avendo fatto 40 cotte ed essendo rimasta perfettamente funzionante, la ricomprerei. Anche se ci sono prodotti ben più interessanti, ma a fasce di prezzo doppie e triple rispetto a questa pentola. Oggi si trovano anche modelli con piccole migliorie, come il vano pompa esterno, il sistema antibruciatura del fondo e il controller Wi-Fi gestibile da smartphone. Penso che siano dei prodotti ideali per chi vuole iniziare senza spendere troppo e vuole mantenere il processo di birrificazione semplice e pratico. E voi invece quale sistema all-in-one utilizzate o state valutando di acquistare? Come vi trovate? Fatemi sapere sotto nei commenti. Per qualsiasi dubbio o domanda sul mio impianto o su qualche passaggio, scrivete pure. Nel prossimo video della serie vi parlerò della mia camera di fermentazione. Come sempre vi ringrazio per essere arrivati fin qua, vi invito a lasciare un like se il video vi è piaciuto e se potete supportatemi iscrivendovi al canale, per me è di grande aiuto. Ci vediamo al prossimo video.